Ciao Noemi, benvenuta nella mia rubrica Profumo di carta e buonasera ai nostri ascoltatori. Grazie a Giuseppe Mosco che permette queste interviste perché lui è il regista, quindi senza di lui non si farebbero perché io non ci capisco niente. Quindi. Allora, Ciao oggi Luisa, grazie per avermi ospitato è un piacere. Allora, oggi e ciao a parliamo chi ci vedrà. Vediamo. Parliamo del tuo romanzo Chanté, l'ultimo vampiro, Francesco Flamini, editore. Ultimo di una trilogia, giusto? Sì, l'editore è Self-Publishing su Amazon, Francesco Flamini è chi mi ha aiutato a fare le mappe dentro i Ah, disegni. scusa, allora mi No, sono niente, sbagliata io. niente, c'è problema. Allora, è un romanzo fantasy che trasporta i lettori, io sto parlando di questo, è l'ultimo vampiro, perché poi gli altri due, se vuoi accennarci qualcosa tu, lo facciamo dopo. È un romanzo che trasporta i lettori in un mondo post-apocalittico dove la terza guerra mondiale ha praticamente devastato la realtà che noi conoscevamo. La protagonista di questo romanzo è Avril e si ritroverà catapultata dal passato in questa nuova realtà che non conosce, dove si troverà praticamente una realtà dove si vive sotto delle grandi cupole perché l'aria è diventata irrespirabile, quindi la vita è sotto queste cupole. Lei si ritroverà naturalmente spaesata dove tra l'altro si mischieranno intrighi e misteri in questa realtà. Un mistero è quello della collana rossa, ma poi ne parleremo successivamente. Allora, io parto col dire che il fantasy non è il mio genere preferito, e, anzi, ti dirò la verità, è il primo fantasy che leggo e che invece mi ha appassionata. Non credevo proprio che alla fine mi ha trascinata verso il finale, quindi mi ha appassionata. Grazie, sono contenta. Allora, Non sei la prima che mi dice che è il primo romanzo fantasy che dice non pensavo che erano così fantasy e sono rimasti contenti, quindi è bello no, sentirlo, insomma. mi è piaciuto, poi ha scritto molto bene, diciamo che trascina Grazie, il lettore, sei stata molto coinvolgente, devo dire, per una persona che grazie. non ama fantasy, quindi posso immaginare. Allora, Noemi, parlaci un po' di te, cosa fai, chi sei, cosa fai di bello nella vita oltre a scrivere fantasy? Allora, diciamo, io ho sempre fatto la parrucchiera e quindi diciamo, vivevo a Roma e un anno ho stravolto un po' la mia vita, quindi adesso ho cominciato a vivere in campagna e vivere, diciamo, in un altro modo, mi sono dedicata alla natura, quindi diciamo, la vecchia Noemi era una parrucchiera, oggi sono una persona, diciamo, nuova che è rientrata a contatto con la natura, quindi si sta creando, diciamo, è un momento di transizione dove sto cercando di creare il mio futuro. Amo chiaramente sempre fare i capelli, disegnare, scrivere e leggere, diciamo questo l'ho portato con me nonostante magari i miei cambiamenti di vita. E infatti i disegni, le mappe e tutto il resto sono nate diciamo insieme al libro perché io poi li disegno i personaggi per cui li immagino sotto forma di fumetto, li realizzo e questo Francesco di cui parlavi prima è un mio amico che mi aiuta a renderli graficamente diciamo, tra virgolette perfetti, insomma, diciamo, li rende JPEG, come si dice nel termine. Quindi, diciamo, io sono questa, un mix di, di tante cose. Che bello, dai, interessantissimo, una vita piena. Non mi annoio, ecco. Ma no, di certo, non credo proprio di no. No, Ascolta, ci vuoi parlare un po' dei tuoi precedenti romanzi? Avevo appunto accennato prima al sì. fatto che si tratta di una trilogia. Come mai ti è venuta l'idea? Cioè, sei partita già con la trilogia o è venuta dopo? Allora, il primo romanzo, vabbè, chiaramente Shanter è una trilogia, Shanter è il nome di tutti e tre i libri e ogni libro ha un sottotitolo, quindi l'altra parte dell'oscurità, il primo è Essere nato e è nato nel periodo in cui è morta, diciamo, mia madre e avevo bisogno di evadere, quindi proprio preso il computer e ho cominciato a scrivere questa storia per evadere mentalmente e, diciamo, affrontare il lutto a modo mio. E da lì poi la storia è finita ed è finito proprio, ho sentito la mancanza, no? Un po' la sindrome dell'abbandono, avevo bisogno di un'altra storia, un altro personaggio e ho collegato i vari mondi con il secondo. Diciamo che questa trilogia sono mondi paralleli alla Terra, come se ruotassero attorno a loro, in tempi e spazi diversi. Ti faccio vedere il primo, che è Vediamone l'altra parte.
dall'altra parte dell'oscurità, dove c'è questa copertina con il mare, perché è un mondo del presente dove vivono sirene e demoni. E c'è la protagonista che appunto è una sirena che rinuncia alla sua vita da principessa qual è, per andare in superficie a vivere una vita da popolana, diventando un demone. Qui incontra dei demoni e scopre che c'è un cattivo che sta desertificando questo mondo, e anziché essere una principessa che viene salvata, è lei che sarà la chiave per, diciamo, per la lotta finale con questo cattivo. Quindi c'è questa crescita di Evis, questo suo diventare da ragazzina a donna, innamorarsi del protagonista che sarà schivo, diffidente. Infatti l'oscurità è lui e la luce è lei, e l'altra parte dell'oscurità richiama proprio la loro storia d'amore. Quindi diciamo, poi questo libro finisce con la sua storia, e potresti anche, diciamo, fare a meno di pensare a un altro libro, se non fosse che poi invece mi sono collegata col secondo, che è I Quattro Regni, ed è un mondo del passato dove c'è Aisha che fa parte di questo mondo, quindi è il nostro presente, che aprendo un libro cade in un mondo passato. Io ho immaginato un mondo medievale, e si ritrova appunto a essere anche lei la futura regina di quel regno, a essere una strega perché ha dei poteri magici, quindi possiede la magia del ghiaccio, e verrà coinvolta in una maledizione che le impedisce di essere felice, e si innamorerà esattamente di colui di cui non si deve innamorare. Qui c'è un intreccio con il primo, che viene chiaramente, chi l'ha letto lo coglie, chi non l'ha letto capisce lo stesso, però diciamo si fa un po' di spoiler. Quindi anche il secondo ha la sua crescita personale. Aisha è la più infantile, la più ingenua di tutte, è lei stessa il suo villain, cioè lei proprio si sabota da sola, è bravissima a fare la buca e buttarcisi dentro. Quindi ecco, diciamo, nel secondo abbiamo questa storia di Aisha con questo amore tormentato, un po' più romance, meno battle con il primo. Il primo Avis combatte di più, nel secondo invece Aisha affronta i suoi demoni, e non demoni del primo, i suoi demoni, i suoi problemi, ecco, mettiamolo così. E poi dopo il secondo è nato l'idea di collegare il terzo per spiegare, perché come abbiamo fatto vedere c'è comunque questa collana rossa che si trova in tutta la trilogia, e per cui ho pensato a un mondo futuro, e qua veniamo all'ultimo vampiro, questa è la copertina, dove Avril ha il compito di chiudere tutta la storia, tutte le storie intrecciate che sono tra di loro, e svelarci anche il perché della collana rossa, il perché questi mondi sono non volendo collegati, e cioè perché anche le protagoniste, diciamo, hanno il loro perché. Quindi diciamo che col terzo andiamo a chiudere e sveliamo tutto ciò che è rimasto con un punto interrogativo nel primo e secondo, ecco. Senti, è un lavoro veramente incredibile, penso che tu ci abbia messo parecchio tempo e abbia dovuto fare anche molta ricerca, presumo. Allora, scritti l'ho scritti tutti e tre di getto attaccati, quindi diciamo ci sarà voluto un annetto a stenderli. Poi chiaramente c'è la parte dell'editing, quindi 6 mesi per ogni libro, 6, 7, 8 mesi su per giù, quindi diciamo che l'ultimo è uscito a luglio, è uscito nel 2021 il primo, e quindi chiaramente ci vuole un po' di tempo tra la correzione, la rilettura, l'impaginazione, la Certo. copertina. Quindi diciamo che sì, poi chiaramente ho dovuto fare ricerche del secondo per come impostare quel mondo, com'era, come posso dire, anche il tipo di stato, no? Cioè, nel senso, ho scelto magari uno farlo matriarcale, l'altro no, quindi anche le monete e tutto il resto. E nel Eh, terzo ho studiato com'è il nostro mondo, e l'ho creato, diciamo, l'ho desertificato un pochettino, un po' più caldo, un po' più afoso, quindi diciamo un po' quello di che ricerca c'è. probabilmente succederà davvero, Brava, esatto, non è esatto, tanto non sono andata, eh, non è tanto lontano secondo me questo momento, no? purtroppo anche per me. Eh. Ascolta, questa collana rossa che indossano tutte queste 3 protagoniste, che significato ha? Eh, allora, non lo posso dire perché chiaramente poi viene spiegato nel terzo libro, ha il suo motivo. Però diciamo che io cercavo, quando l'ho creato, un qualcosa che le identificasse, le rendesse particolari. Quindi poi un tatuaggio mi sembrava banale, quindi alla fine mi ha affascinato il rubino, mi piace molto. Allora l'ho ridimensionato, ricreato, e ho detto perché non creare una cosa che hanno loro, cioè qualcosa di Tutte, così particolare, brava, che proprio le rende, le caratterizza un po', insomma, perché questa sì, le collana poi ha legano anche dei proprio, poteri. lega tra di Sì, loro infatti.
Sì, ha dei esatto, poteri, insomma, ha il loro perché. Agisce in modo diverso in ogni libro, però ha il suo perché, ecco. certo. Ascolta, come ti è venuta l'idea di creare protagoniste sirene, streghe e vampiri? Come mai questa Per cosa? Da dove è nata? perché amo ciò che non posso vivere, nel senso io leggo molto i fumetti e nei fumetti chiaramente ci sono tutte queste figure misteriose. Vabbè, le sirene credo che sia un po' come le fate, no? Noi cresciamo con, che ne so, magari la sirenetta, io ho sempre adorato la coda, bellissima. Poi Sì, crescendo ho cominciato a vedere serie un po' più dark fantasy tipo Siren e sono bellissime. La mutazione proprio, diciamo, mi piacciono tutti gli esseri un po' particolari e quindi ho detto perché non, nel fantasy non mettere una caratteristica diversa, una sirena, una strega, un vampiro, insieme non mi piacevano, insomma, quindi ho detto ok, ogni libro diamogli un potere, se no... sì, beh, altrimenti era un po' troppo tutto in Eh un sì, unico romanzo. Una volevo cosa mettere anche che i draghi, ma non sapevo bene dove mamma ubicarli. mia. Una cosa che mi ha colpito, allora, in tutte e 3 i romanzi le protagoniste sono donne, no, che passano da un mondo Mhm. all'altro, ma sono donne. Come mai questa scelta al femminile? Diciamo una rivalsa, perché ci hanno sempre insegnato che la donna è sottomessa all'uomo, la donna ha bisogno di essere salvata, cresciuta con Rapunzel che sta nella torre, non esce da sola, Biancaneve che si strozza e il principe la salva, quindi ho sempre detto, ma perché dobbiamo passare così per sceme? Nel senso, possibile che davvero una protagonista non possa essere lei? Colei che dà una svegliata al protagonista maschile, cioè sempre aspettare tutta la vita che qualcuno ci salvi. Ho detto no, facciamo che sono loro le protagoniste, accompagnate chiaramente da una figura maschile di cui si innamoreranno, che però sono loro a cambiare il protagonista maschile poi alla fine. E quindi anche una tematica importante sul ruolo della donna, quindi sulla forza della donna in un certo senso, almeno io l'ho interpretato Sì. un po' così. Sì, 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 no, no, è vero, è un po' diciamo una rivalsa di noi donne, ecco. Certo, certo, un modo anche di, come hai detto tu, e fino a un po' di tempo fa la donna era sempre stata, diciamo, un po' relegata ai margini e allora giustamente diamole un ruolo un po' diverso, quindi è Esatto. molto importante, diciamo, questa cosa, almeno a me è piaciuta molto. Forse anche perché anch'io ho affrontato questo tipo di tematica al femminile. Allora, in Certo. queste donne, in queste protagoniste, c'è qualcosa di te? C'è una di queste 3 protagoniste a cui ti senti di assomigliare di più o che ti piace di più? Allora, credo che siano le mie varie sfaccettature di come sono stata. Sicuramente Aisha è il mio passato, sicuramente la sua insicurezza, il suo inciampare sempre, potrei attribuirlo tranquillamente a come ero da adolescente. Ero esattamente così. Elvis è come mi sarebbe piaciuto essere da adolescente, ma non sono mai stata così decisa. Avril, secondo me, dovrebbe essere su per giù come sono diventata tuttora. Non l'ho fatta apposta, però poi rileggendolo effettivamente ho detto wow, non volendo ho messo delle, delle parti. Quindi adesso ti vedi di più, diciamo, ti riconosci di più in Avril rispetto alle Sì, altre 2 precedenti. tuttora sì, sì. Ma questi personaggi come li hai creati? Li avevi in mente? Così come, da dove sono usciti? Dalla matita. Sì. Fisicamente dalla matita, caratterialmente ho pensato bene a cosa avrei fatto o cosa non avrei fatto. Cioè ci sono esattamente delle cose che magari fanno che io non avrei fatto viceversa. Quindi diciamo, io ho iniziato a disegnare e ho immaginato Evis castana, Aisha bionda e quindi poi in base a come erano fatte fisicamente mi sono ispirata a farle diventare anche caratterialmente, a fare un Mh. tutt'uno, ecco. Okay, anche quello intendevo io, Sì. caratterialmente, certo. Allora, Avril compie un viaggio durante nell'arco in tutto l'arco del tuo romanzo, un viaggio perché lei sta cercando delle risposte. Questo viaggio diciamo, che significato ha, al di là del romanzo, cioè, che significato gli dai a questo viaggio? Trovare se stessa, perché comunque Avril era,
diciamo, non sapeva bene chi essere, col fatto che comunque era un vampiro, era una ragazza del passato caduta nel futuro, diciamo, un po' di problemi di identità credo che li avrebbe avuti chiunque. Quindi diciamo che Avril aveva bisogno di stare da sola, scoprire anche la sua parte vampira, che poi a cui ho dato un nome, mi sono divertita, l'ho proprio scisse come se fossero Sì, due persone diverse, e mi piaceva infatti. che parlasse con la sua parte vampira proprio perché il vampiro non c'entra niente con lei, e per cui era bello questa contrapposizione di cosa voleva il vampiro e cosa voleva lei, e per cui questo viaggio secondo me l'aiuta a scoprire chi è davvero, quindi finito il viaggio capisce chi è, diciamo, l'aiutava per questo. E poi c'è questa storia d'amore che Mhm. è molto complessa, ma cioè adesso non voglio spoilerare, per l'amor di No, no. Dio. Però c'è anche questa storia d'amore ed è molto bella come viene vissuta, un po' contrastata. Cosa Allora, io mi sono divertita con i personaggi parlare un maschili, po'. scusa, t'ho No, sentito dicevo dopo, appunto se perdonami. volevi parlarne un po' di questo, parliamo anche dell'amore insomma, no? Sì, sì, scusa, e poi mi era arrivata dopo la voce. Allora, secondo me come tematiche l'amore e l'amicizia sono comunque fondamentali per l'uomo, credo che servano entrambi proprio per l'individuo umano. Per cui a tutte le protagoniste ho dato un'amica e diciamo, un compagno, insomma, come lo vogliamo chiamare. Mi sono divertita però a farli diversi. Per esempio, Hunter, che è del primo libro, come dicevo, è esattamente il contrario. Se Evis è positiva, lui è arrabbiato, perennemente imbronciato, non crede in nessuno. Alec invece, che è quello del secondo, è esattamente il principe azzurro, cioè io se dovessi immaginare, stamparmi un uomo lo farei così, ecco, dolce, sensuale, sì. E quindi ecco, Alec è proprio gentile, quindi proprio anche sdolcinato, come possiamo dire. Invece poi Evans, che è quello di Avril, del terzo libro, ho voluto creare una sorta di bipolarismo. Evans è quello. Buonanotte. Evans è quello un po' più particolare, sì, mi impiccio con i nomi, è quello un po' più particolare, ha anche questi occhi diversi, e proprio l'ho fatto proprio per come se avesse una dualità anche lui, quindi Mh, diciamo infatti. è un po', posso dire, schizofrenico pare brutto, però un po' schivo, a momenti è dolce, poi a momenti si arrabbia, quindi diciamo ha un carattere un po' particolare, e aiuta però Avril, che invece lei è fiduciosa in tutti, no? Avril ha la testa tra le nuvole, crede sempre nel buono, e ci rimane male quando Evans magari si arrabbia per non nulla. Quindi diciamo che volevo anche creare tre personaggi maschili completamente diversi che però stessero bene con le mie protagoniste. Quindi Evans mi sono divertita perché insomma il bipolare che si arrabbia, sbatte la porta, ecco, diciamo, non è proprio uno stinco di santo, però anche lui ha una parte, diciamo, che poi si scoprirà perché, ecco, perché ha un po' dei problemi anche lui. C'è anche una crescita, voglio dire, perché Sì, inizialmente il rapporto è un po' difficile, un po' ostile, poi c'è sì, una crescita in lui, cioè lui ha sì. un cambiamento, dopo che conosce Avril, no? Sì, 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 sì. Anche lui cambia grazie a lei e alle Infatti, dinamiche che si creeranno. Ed è stato bello creare l'altro coprotagonista maschile che è Darrell, che poi è il eh fratello sì, che l'ha adottata, che l'ha esatto. aiutata. E Darrell mi sono divertita tantissimo a crearlo, perché invece lei vedeva Darrell come perfetto, invece poi anche Darrell ha i suoi scheletri nell'armadio. Esatto, e lui li aprirà gli occhi, perché inizialmente Sì, infatti Darrell sarà quello che appunto l'ha adottata, l'aiuterà ad sì, entrare anche in questa città, no? Perché altrimenti non avrebbe sì, potuto accedere senza il braccialetto, che poi, esatto. vabbè, non spoileriamo, basta. No, no, vabbè, diciamo che l'ha aiutata comunque a far parte di quella società, loro hanno dei microchip, lui le dona un microchip per non farla studiare, perché chi viene dall'esterno non ha questo microchip, viene studiato in laboratorio, quindi diciamo che la salva, le dà una mano, però diciamo che anche Darrell ha diciamo, il suo percorso come personaggio, e anche Natalie, che poi diventerà la migliore amica di Sì. Avril. Lì mi sono ispirata alla mia migliore amica, perché le battute che si fanno siamo proprio noi. Quando lei a letto dice vabbè, ho capito, dai, siamo noi, cioè è stato divertentissimo per quello, C'è perché un ho detto bellissimo vedi, rapporto tra loro due, molto bello, mi è grazie. piaciuto Eh molto, sì. sì, questa mia amica sono cresciuta proprio come se fosse una sorella, per cui è stato facile fare queste Beh, battute. certo, certo. Senti, ci vuoi leggere un breve brano che riguarda Avril?
Scegli tu. Sì, aspetta, dovrei ricordarmi esattamente cosa leggere, però aspetta, dovrei Sì, con calma. trovare un pezzetto senza spoiler, senza... Sì. O all'inizio magari, appena Esatto, sì. arriva, All'inizio, che quando magari... arriva, che è molto bello. Allora, sì, che magari ecco. Allora, diciamo che questo pezzo, la seconda pagina, quindi all'inizio c'è lei che corre, diciamo, in questo bosco perché viene inseguita, la madre le dice di scappare. A un certo punto si apre questo portale e lei cade all'interno del portale e sviene. Quindi cominciamo da qua. Ariel riaprì gli occhi, nessuna traccia di sua madre, nulla che le potesse rammentare il suo mondo in cui viveva. Spesata si guardò intorno. Strane case, troppo alte per i suoi gusti, erano di colore grigio e identiche tra loro. L'aria era pesante e stantia, mentre sotto i suoi piedi una strada senza ciottoli era di una strana consistenza, liscia e ben definita dal colore scuro. Dov'era finita? Dov'era la sua quieta cittadina dove era nata e cresciuta? Come avrebbe fatto a tornare a casa? Le lacrime uscirono prepotenti dagli occhi. Dov'era sua madre? Sentì l'angoscia attanagliarle lo stomaco. Sua madre le aveva narrato qualche volta delle leggende di cui si parlava di altri mondi, ma non avrebbe mai creduto fosse vero e che potesse capitare proprio a lei. Ma ora era accaduto e non si sentiva pronta e aveva paura. Il dolore al braccio